Allora, ciao Igor dell'informazione, il solito angolino che precede la partita, questa volta non c'è il Busco ma c'è il Club Italia dopo la vittoria di ieri, che insomma finalmente lo ritorna in trasferta, anche se l'avversario onestamente non ha opposto questa grande resistenza, però l'importante è venire a casa con i 3 punti. Allora, oggi siamo qui invece a commentare il Club Italia che nell'ultima partita casalinga ha giocato veramente male. Questa volta devo dire la verità, un pochettino più di pubblico, ecco, hanno fatto un po' di marketing in più. Allora, dall'altra parte abbiamo una squadra molto tosta come Bergamo, con la ex Anderlecht Albrecht, non mi ricordo mai, che ritorna a gusto e con un set di giocatrici veramente di prima fascia. Una partita che dal risultato sembrerebbe scontata. Albrecht non è l'unica ex della partita, c'è anche una semi-sconosciuta allo bianco, forse una delle palleggiatrici più forti della storia del volley, che ha giocato a Busto una quindicina d'anni fa. Il Club Italia ha vinto una bella partita, giocando molto bene a Bolzano, contro una squadra che forse deve ancora trovarsi bene da uno, ma che aveva già conquistato 5 punti in precedenza. La vittoria trasferta dimostra tutte le caratteristiche di questa Club Italia di Bonita e Lucchi, una squadra giovane, ma con tanto talento, che quindi ha potenzialità per giocarsela con tantissime squadre, ma che spesso va sull'otto volante con partite bellissime e altre a poca distanza con partite bruttissime. Bergamo invece è una squadra che la partita grazie agli innesti dei soldi prestiti per Cassi, da quello che si fa un fallimento, una squadra costruita appunto per vincere con un grande roster, fatto di un mix di gioventù, e come può essere Plac o anche Albrecht, che ha 24 anni, e di tanta esperienza come possono essere Cardullo o appunto Lo Bianco o Barun, che non dimentichiamo Barun. È una partita che sulla carta sembra chiusa per Bergamo, al contrario di quello che potrebbe sembrare, non sta facendo un'annata all'altezza delle aspettative. Sono 9 punti sin qua. Si può anche dire che ha fatto anche il riposo. Ha fatto una giornata di riposo. Sì, ha fatto una giornata di riposo. Comunque le grandi sono tutte molto avanti rispetto a lei. Lei doveva essere a giocarsela per i primi posti, così a metà classifica. Anche se vincesse oggi 3-0 andrebbe a fare dell'Almendo Yamamai, che è partita con altri obiettivi. Quali sono le giocatrici del Club Italia che più ti hanno impressionato? Allora, adesso sicuramente quella che sta andando meglio di tutte è Anastasia Guerra. Io mi aspetto sempre tantissimo dai Gonu, che secondo me è una giocatrice che ha dei mezzi fisici e anche tecnici potenzialmente devastanti. Malinov deve iniziare a giocare da Malinov, che potrebbe essere il regista del futuro nazionale. Comunque una squadra con tantissimo talento. Si conoscono tutte le ragazze e pagano veramente l'inesperienza. Ecco, di quelle che sono passate al Pala Yamamai sembra che veramente fuori dalla portata, credo che un po' tutte le squadre ci sia Casal Maggiore che si temporerebbe quest'anno faccia un campionato a sé. Il campionato a sé si vede tutto a maggio, perché adesso sono tantissime le incognite. Qualcuno a gennaio interverrà sul mercato di sicuro, mi viene da pensare o Conigliano, la stessa Bergamo, forse anche Piacenza. Casalmaggiore per adesso è quella che mi ha impressionato 1000 volte più di tutti. È una squadra pazzesca, con un centro, con 2 giocatrici al centro che sono fantastiche. E poi hanno Carly Lloyd, che da sola vale il prezzo del biglietto. Come Carly Lloyd, diciamo che è molto rimpianta per come sta giocando, perché e poi non dimentichiamo appunto una grande giocatrice dietro che fa la differenza, l'ha fatta l'anno scorso, tale Tirozzi, che insomma non è da poco, insomma una squadra veramente che penso potrà dire la sua anche il Champions. La Champions è sempre complicata perché vai a trovare degli squadroni veramente forti all'estero, ma dopo qualche anno forse questo per le squadre italiane e soprattutto per Casalmaggiore, ovviamente come dici tu, potrebbe essere veramente un anno molto molto interessante. Ecco, invece chi fa molto fatica, diciamo, la sorpresa indicativa di quest'anno è Novara, che è la partita sicuramente con ben altri obiettivi e insomma a livello di organico sembrava, almeno fino all'inizio del campionato, che potesse dire la sua, ma sembra veramente faticare molto.
Novara non è più la Novara dello scorso anno, ha perso dei pezzi importantissimi come la Barum che citavamo prima, o Kimberly. Secondo me a Novara manca una regia veramente di alto livello, una palleggiatrice ai livelli di chi citavamo prima, Lloyd o Lo Bianco per esempio. Il signorile deve ancora dimostrare di essere veramente a livello delle cose meglio. Bene, io ti ringrazio anche per questo intervento di oggi, ci sentiamo per la prossima partita che sarà appunto mercoledì sera dove sceglierà al Pala Yamamai una squadra un po' ondivada che fa delle partite buone e delle partite meno buone, che è Montichiari che potrà dire la sua, ma pensiamo che la Yamamai non dovrebbe almeno sulla carta avere problemi a portare a casa i 3 punti. Montichiari è una di quelle squadre che sono sicuramente alla portata dell'aumento Yamamai, ha delle buone giocatrici, non ha dei fenomeni esagerati, è una squadra che però se non si affronta con attenzione può dare fastidio veramente a tutti. La Yamamai certo vincendo con Montichiari in casa potrebbe dare un'altra sensazione alla sua classifica, andrebbe a 15 punti, poi giocherebbe a Novara, poi avrebbe il turno di riposo, ma insomma metterebbe tanto pieno in cascina dopo la vittoria di Firenze e con eventuali 3 punti con Montichiari. Ecco, una Yamamai che da quella fine dell'anno giocherà parecchie volte in casa perché poi avrà il turno anche a riposo, ma avrà il turno con la stessa Tour d'Italia, quindi diciamo giocare alla Yamamai è sempre un effetto particolare per questa squadra giovane che si può dare il meglio di se stesso. Bene Igor, io ti ringrazio e appuntamento per mercoledì. Perfetto, grazie Giorgio.